incarico il 13-10-62, residente a San Martino di Finetta. Con riferimento alla mia elezione con l'Assemblea degli iscritti e alla conferma con decreto dell'Arcivescovo di Cosenza Bisignani, in data 12-02-2014, per incarico del Presidente Priore della Confraternita, Beata Vergine della Misericordia, in San Martino di Finetta, nel rispetto del canone 1283 del Codice del Diritto Canonico e dell'articolo 26 dello Statuto Diocesano delle Confraternite. Giuro di svolgere onestamente e fedelmente le funzioni relative al mandato che mi è stato affidato, che coscientemente e responsabilmente accetto, così Dio mi assista e questi santi Vangeli che tocco con le mie mani, per Cristo nostro Signore. Amen. Amen. Aiutaci a diventare sempre più un corso solo e tranquillo solo. Autentici e vivaci della fede appartenenza con fraternale. Cordialmente attenti al gioco e alle vite della comunione cristiana. Porteremo i tuoi l'unità e la missione di tutta la Chiesa. Coraggiosamente protesi nel cammino della santità e nell'urgenza dell'evangelizzazione e del servizio all'uomo del nostro tempo e del nostro territorio. Fa che ognuno di noi, suo esempio, con l'intercessione di Maria, nostra madre, sorella e compagna di cammino nella vita, si impegni ad essere il Vangelo vissuto, dove gli altri possano scoprire l'amore di Dio e la bellezza della vita cristiana. Dacci lo sguardo attento e sensibile di Maria per scorgere il tuo volto in chiunque ci sta accanto ed in ogni persona che ci avviciniamo ed incontriamo. Donaci il coraggio, l'umiltà di amare e perdonare sempre, crescendo nella capacità di mettere in risalto il molto che ci unisce e non il poco che ci divide. Donaci un cuore fedele e aperto, che vibri ad ogni tocco della tua parola e della tua grazia. Ispiraci sempre nuova fiducia e slancio per non scoraggiarci di fronte ai fallimenti, alle debolezze e alle ingratitudini degli uomini. Fa che la nostra confraternita della Beata Vergine della Misericordia sia davvero una famiglia, dove ognuno si sforza di comprendere, perdonare, aiutare, condividere, dove l'unica legge che ci lega e ci fa essere veri tuoi seguaci sia l'amore scambievole,